Allora, salve a tutti, questo è un video di risposta a tutti i video contro le Directioners, gli One Direction, Justin Bieber e le Beliebers Dato che non sono una vera e propria Beliebers, però Justin Bieber lo sento, cercherò di parlare anche a nome vostro ragazze Però parlo soprattutto come Directioners Allora ragazzi, potrei cominciare il video prendendovi alle peggio parolacce, con le peggio bestemmie potrei insultarvi Può sembrare, però potrei abbassare troppo i vostri livelli, quindi cercherò di contenermi e di rispondere in modo più civile Allora, incominciamo da Bieber Cosa vi ha fatto di male? Allora prima di tutto Lui è riuscito in sicuro del suo sogno, l'hanno scoperto su Youtube e è diventato qualcuno Fatevene una ragione, c'ha i milioni, può permettersi di fare tutto Quindi non gli rompete i coglioni, fa buona musica, sarà anche un bimbo minchia Guardate i maschi, sta con Selena Gomez, quindi secondo me è bimbo minchia, tanto non è Non è, fidatevi Ha riempito il Mesosquare Garden In 20 minuti mi sembra E il Mesosquare Garden sta a New York Non è piccolo Ci entrano circa, o non so quanto è di preciso, ma 2000 persone sicure In 20 minuti, 2000 biglietti C'è una proporzione molto grande Poi In One Direction Parliamone, discutiamone, perché non lo capisco sinceramente Allora Questo è quello che dicono Dite voi Ma chi cazzo sono quei cinque froci di merda Che Vanno, cantano come delle cornacche in calore Che si fanno ingroppare E Ragazze, cioè ma che cazzo ci trovate Ma dai, ma so degli sfigati Che dite che sarà la vostra vita Ma fatevi una vita Cioè Basta No Non ho capito proprio un cazzo se parli così primo In One Direction È la quinta volta che ve lo ripetiamo Avranno anche partecipato al concorso più cazzone del mondo Probabilmente Avranno partecipato a X Factor UK Terza stagione No, scusa L'esattima stagione sono arrivati i terzi Quando sono arrivati i terzi Probabilmente hanno un minimo di talento Per arrivare i terzi Anche loro hanno ripetito in Mezzo Square Garden E indovinate un po' In meno tempo di Justin Bieber Ora voglio che sono giustificate Ma sono cinque bimbi micia come Justin Bieber Cioè No Allora Vorrei prendere una cazzone che E mi dite sempre che è una cacata Che non è vero Questa cosa la smentisco Ok What's your mix so beautiful Che per gli ignoranti Che penso che ce ne saranno molti Qua sotto Qui in questo video Che non sanno l'inglese Questo vuol dire Cosa ti rende bella Il titolo Può già indurre Perché il titolo Può anche indurre A un senso di Ma che cazzo di canzone è Voi lo sapete Cosa vuol dire Per una ragazza Sentirsi dire Che è bella Senza trucco Che quando si gira Dalla porta Non deve abbassare lo sguardo Perché lei È bella C'è qualcuno Che la ama Lo sapete Quello che vuol dire Per l'autostima Di una donna Che tutte le volte Che va a scuola Si sente dire Oh ma se è proprio Una cessa Cioè nessun maschio De prenderà mai O i maschi Peggio A brutto cesso A pedali A soggetta A fatona A baldracca Lo sapete Che vuol dire Sentirsi dire Da dei ragazzi Che probabilmente Neanche ti conoscono Ma non ce ne può fregare De meno Perché la canzone È quello che conta Per noi Sentirsi dire Che sei bella Poi Volevo parlare Di un'altra cosa Se Ci date tanto L'ho visto Che ce l'ha tanto Perché a Villa Borghese Sono state prese Gli hanno tirato I sacchi Di merda Le hanno prese A botte Le Beliebers A Villa Borghese Io vorrei dirvi Una cosa Ora incomincio Con le parolacce Perché Mi sono incazzata Brutti Stronzi Coglioni Di merda Come prima Vi permettete Attirare la merda Alla gente Perché vi piace Un cantante Siete degli Rincoglioniti Non avete Un minimo Di cervello Non potete Insultare La gente Per la musica Che ascolta Fatevi una Cazzo Di ragione Un altro Un altro fatto Che voi Non sapete Forse Che noi Sì lo sappiamo Perché Con i social network Ci si informa In America Ci sono Societati Due ragazzi Uomini Perché Diciamo che Era frocio Diciamo che Erano froci Perché Scusano Justin Bieber E poi Un'altra ragazza Ragazza Un giorno Andata Normalmente A scuola Con la maglietta Con sopra Justin E gli hanno Detto Ma E noi hanno Ditto Cioè Fatti i cazzi Tuoi Che te frega Fatti una vita Non vai a rompere i coglioni Alla gente No Il giorno dopo Cinque ragazzi L'hanno picchiata L'hanno quasi mandata In coma Perché indossava Quella maglietta C'è una foto Su internet Andatevela a vedere Era bellissima L'hanno sfigurata Quindi Zitti Terza Cosa Ed è anche La più importante Secondo me Perché E questa è la base Del vostro odio I maschi Li odiano Appunto Perché sono invidiosi Le femmine Invece furbe Per portarsi a letto Quelli che li odiano Anche loro Prendono per il culo Le ragazze Perché così Poi i maschi Dicono Ah brava brava Ora facciamoci la scuola Che sarà Tanto gnocca Capito Per fare l'appoggio Dei maschi Perché tecnicamente Quella che odia Dei maschi E Non se la caga Nessuno Quella che invece è amata Se la trombano tutti Quindi Oltre a farci figure Delle coglioni Ci fate anche Le figure Delle troie Terza cosa Sì Ultima cosa E ora Qui sotto Leggerò Le peggio Cazzate Le peggio Insulti Su di me Su One Direction Su Justin Bieber Tutto cazzo Quello che volete Secondo me ci mettete Anche in mezzo Di Tokyo Tell Perché ne sono sicura Che poi Con quella storia Delle bimbo micca Che ci sono Anche Tokyo Tell Primo ascolto Musica normale Non ascolto Solo One Direction Anche se lo vorrei Fare sempre Ascolto anche Era un Metallara Quindi calcolate Give me an essence I bullet for my valentine I sun 41 I nirvana Smells like the spirits È una delle mie Canzoni preferite Quindi rendetevene conto Quindi Non insultate C'è solo la figura Degli idioti Fidatevi Quindi Brutti Froci Coglioni Di merda Che li insultate Da morire Dalla mattina Alla sera Fatevi una mazza Di vita sociale E smettevi Perci i coglioni A noi brutti Stronzi Perché saranno Anzi Se sono gay One Direction Meglio A me non me ne faccio Un problema Cioè non è che Ora perché sono gay Mi vado a buttare giù Dalla finestra Poi sì Sono la nostra vita Perché ci fanno sorridere Perché con tutto Quello che sopportiamo Con voi Che ci prendete per il culo Mettendoci anche Altri stress So probabilmente Le insufficienze O quello che sia Con loro Una minima foto Mi Canzone O cazzata Riescono a farci sorridere Cosa che voi Invece non riuscirete mai A fare A far sorridere una ragazza Non ci riuscirete mai Se avete questo atteggiamento Ottuso E coglione Sinceramente Quindi smettete Romperci le palle E fatevi una vita sociale Capito? Quindi Insultatemi Io me ne farò una ragione Il mio mondo non crolla Perché voi mi odiate Perché ho fatto questo video Anzi Commentate Perché voglio vedere Cosa cazzo tirate fuori ora Sì Sulla nostra vita Sì Gli amiamo Sì Siete dei bastardi Quindi Arrivederci Da Una come dite voi Bimbo minchia E fidate I bimbo minchia sono altre Perché nel nostro amico Ci sono le bimbo minchia Le sappiamo riconoscere Anzi le odiamo anche noi Quindi Un bacio Da Una directioner Che ama anche Justin Bieber Bimbo minchia sono le bimbo minchia Grazie.